Un numero posto di testa, Antonio Sinti Un numero 15, Paolo, Erna, Berrazione Un numero 2, Cristian, Alucchi Un numero 5, Cristian, Sattacco Un numero 19, Damiano, Erna, Berrazione Un numero 15, Lerima, Erna, Berrazione Un numero 4, il nostro capitano, Stefano, Erna, Berrazione Un numero 14, Daniele, Erna, Berrazione Un numero 7, Paolo, Erna, Erna, Berrazione Un numero 15, Zola, Dan, Erna, Berrazione Un numero 26, Riccola, Erna, Berrazione Un numero 1, Posa di un numero 3, Anche